Tanti auguri, buon compleanno. Questa è la 18ª edizione delle celebrazioni della posa della prima pietra. Sono passati 97 anni, ma siamo vicino al centenario, ci stiamo già lavorando. Non li dimostra, qualche acciacco, qualche ruga però ce l'ha, qualche cosa da, qualche aiutino da dargli ce l'ha, ha bisogno. E noi cerchiamo di aiutare Garbatella, ma soprattutto per aiutarci noi. Da diversi anni ormai abbiamo preso l'abitudine di dedicare l'edizione a un tema di riflessione, a qualcosa. L'anno scorso l'abbiamo dedicato ai punti cardinali, perché ci sembrava veramente che eravamo arrivati a un punto in cui si stava perdendo la bussola, un po' per la crisi, un po' per le difficoltà. Quest'anno l'abbiamo dedicato, abbiamo pensato tutti quanti insieme, di dedicarlo alla famiglia e nello specifico alla famiglia sociale, ma non per qualcosa di particolare, anzi per ricordare la normalità, perché la normalità sarebbe, ditemi se ho torto, che si possano fare cose normali tipo riuscire a tornare ad avere la porta aperta di casa, riuscire a fare cose normali come potersi parlare e guardarsi mentre ci si parla. E anche perché è una cosa normale se una famiglia, comunque sia composta, forme, colori, basta che siano due persone che si rispettano e che rispettandosi si allena per difendersi e almeno difendono il pianerottolo di casa. Perché se ognuno di noi riuscisse a guardarsi intorno e avesse una porta aperta, non importa chi c'è dall'altra parte, ma se è aperta c'è un anziano che non è solo, c'è una donna che se è in pericolo può trovare, può essere più difesa, c'è un disabile più al sicuro e ci sarà pure un caffè, ma dentro quel caffè non è solo quello, ma c'è tutto un mondo. E allora noi vorremmo lavorare e impegnarci per tornare a quel mondo dove una tazzina di caffè intorno c'era tutto. Non è facile perché cambia la vita, cambiano i tempi. Da quando abbiamo cominciato ogni anno si è aggiunto una nuova eccellenza artistica. Siamo arrivati al punto di poterci vantare di aver creato una compagnia teatrale. Quindi Garbatella avrà le squadre di pallone, ma anche una compagnia teatrale. Oh, una volta i ragazzini, i tricottini, ci crescevano. Noi ci siamo cresciuti. Ci bastava sentire l'odore del sugo per capire dove stavamo. O richiamo dell'amico per farti sognare chissà dove andare. O la voce di una donna dal balcone per farti tornare indietro perché sapeva che andava in corso. Ragazzi, che stai a combinare? Guarda come dica tua madre. Una sbirciatina per sentirsi più grande. O queste cose non sono finite. Sono sparite come d'incanto. E poi eravamo tutti come una grande famiglia, che vuol dire che stavamo sempre assieme. E chi c'era, le porte di casa erano sempre aperte. E ti poteva mancare tutto a tutte l'ora, ma un po' di caffè e lo zucchero c'era per tutti. Figli miei belli, non me fate del male. Fermatevi, dannate, non correte. Ve perdono, non so arrabbiata. Sedetevi qua. Famo pace, che vi voglio raccontare una storia. Sono stata giovine pure io, che vi credete? Da sto pizzo ho visto il mondo. Davanti a me si sono chinati poeti, santi, navigatori, re, principi ed eroi, elegantoni e con le pezze. Ma io l'ho visti tutti dentro l'occhio, come la madre. Come? Ah, non mi credete? Ma che non lo sapete che la donna come l'acqua è all'origine del mondo? A chiunque, pure quelli che manco ci hanno più la terra, tu potevi poggiare una pietra. Se scegliessero un giorno, quello che gli fatta per festeggiare la data della loro nascita e rinascita. E come dicono quelli che hanno studiato? La resilienza. E per tutto l'anno festeggiamo, brindiamo, se volevo bene, se dava una mano. Auguri, de che?
De tutto! E quando te la sei sognata tutta sta roba, Paoletti? Nel sogno, è la verità, perché la gente si abbraccia, si sorride. Au! Ammazza come si vive bene da ste parti. E siccome che a vivere bene piace a tutti, tutti si inventeranno qualcosa per vivere ancora meglio. Ci studieranno, vedranno le cose belle, sai poi che famo poi. Ah, basta, senza offesa Paolì, mo perché avevo messo due fiori dentro una bottiglietta di plastica davanti alla birra, devono succedere tutte queste cose. Non esiste. Succedono. Non esiste. Succedono. E se non succedono, le famo succede noi. Capito? Le famo succede noi. Guarda Roma, guarda Roma quanto è bella, guarda Roma, mo si mette a recitare. Ho capito, non c'è posto. Oh signor, basta che finisce l'acqua calda però, eh. La cipolla! Che vuoi? Te fa dare il sapone, fatte dalla carta vetrata. E famo li fecchini a mercato in generale. E come se potevamo chiamare? E siccome a casa non usciamo dalla lavasse, andiamo, bagni pubblici da Kerbatello. Anche se il sogno mio sarebbe quello di farmi un bagno a casa mia. Dentro una vasca di quelle grosse e bianche, con quei vetrini di ferro che sembrano d'oro. Piena, piena d'acqua calda. Sì, è un sogno. Forse nel 2000. E San Marco! Ci cominciarono a credere. Ci cominciarono a credere, sì signora. Ma al solito a sto porco de paese se forse trovà l'appoggio che le spese della scoperta gli toccò fora. Vedi noi, ma non stiamo a far partoria, non ci si pensa. E stiamo all'osteria. Ma invece... siamo tutti quanti nella storia. È per questo che mi ha sempre soddisfatto, perché in qualunque storia che uno pia, tu non leghi una storia, leghi un fatto. Era 2000, non ci avremo tante noie, vestiremo tutti ignudi e senza foglie. Il magnà sarà del tutto differente e i denti serviranno a poco e niente. Se ti invitano a un banchetto, se farà appresso a poco sta magnata qua. Io sono il tempo, son come il vento, volo via, volo via. Sono il tempo, sono come il vento, volo via e non torno più. Amore, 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 amore mio. Ogni dolore voglio restare con te se non me moro. Voglio restare con te se non me moro. Le radici quando decise non possono impedire alle frane di travolgere le nostre case, così come l'assenza di memoria non può impedire al tempo di travolgere i nostri pensieri. Le radici abbandonate non possono impedire all'alluvione di travolgere le nostre vite, così come le paure ammassate non possono impedire all'incertezza di inondare il nostro futuro. Gente, se n'è nata all'estero per fa una nuova vita,
ma Roma mia adorata, io non la lascio mai, con lei sopporterò puro gli guai. Non è di razza, è vero, ma è fedele e a me basta. Io non ne faccio una questione di colore. Le azioni buone e belle vengono su dal cuore, sotto qualunque pelle. Nel cielo limpido e celeste c'è un'aquila che schiamazza, strillano, sai che è la razza? È una questione che non esiste, la mia è una vera certezza. Io che vola una certa quota e ve vedo tutti da startezza, sta differenza mica se nota. Sai perché? Da qui è difficile distinguere il colore della pelle, ma rimane invece più facile giudicare per le azioni belle. Io che vado sempre a girarlo, vedo che sto mondo differenzia troppo nel pensiero. C'è chi ce l'ha bianco e chi nero. Se l'uomo fosse più vicino a Dio, allora può vedere quello che vedo io. La distanza più breve fra due persone è al di là di un muro, attraversata da un ponte che non genera confini. La distanza più breve fra due persone è al di là di un ostacolo. Grande o piccolo che sia, uniti si supera tutto. Fiore dei venti, io dei soldati in guerra, ne ho visti tanti, per non parlare di bene e patimenti. Fior d'erba nera, sia maledetto chi può fa la guerra e possa nappe primo e sottoterra. Io, dalle origini più simili a un caleidoscopio, eppure fermamente legata a ognuna di queste, mi ritrovo oggi a credere che la tolleranza e la coesistenza inizino quando finisce la terra di qualcuno e rincomincia quella di tutti. Oh, che partenza amara, Nina mia cara, Nina mia bella, sono nata a Roma e vado fuori in guerra. Nel meglio che un soldato andava in guerra, il cavallo gli disse chiaramente: io non ce vengo, e lo buttò giù per terra, precipitosamente. No, non ce vengo, gli disse, e mi ribello all'uomo che t'ha messo l'odio in cuore e te comanda di scannare un fratello in nome del Signore. Io sono una bestia troppo nobile, passo, ciamma all'infamia che fai tu. Si può la guerra, faccia una automobile che ne ammazzerai di più. E quella bocca e quell'occhioni belli, io sono venuto armato di chitarra, c'ho tre caricatori di stornelli e al primo attacco te dovrai svegliare. Piripi piripi, parapà parapà. Ce ne date delle lezioni sia nei banchi che nella vita, e due ragazzi mascalzoni gli arbitravi la partita. Una persona così umile io non la rincontrerò mai più, sarà perché a sto mondo infame e avaro, oltre che all'odio per lo più, volevo bene solo al Dio denaro. E gli insegnamenti che m'hai dato sono pane per i miei denti. Tu, tra tutti noi, sei il beato. A padre qui, i miei complimenti. Sei come una regina coronata, vestita de broccato,
gemme e seta. Oh Roma, Roma amata, poveti imperatori te devono in ginocchio fall'onori. Così Colombo, lui col suo volere, seppe convincere l'ignoranza altrui. E come ci arrivò? Col suo pensiere. Ecca là sì com'è dunque per cui, arrisevo sempre lì, fammi il piacere. Lui perché la scoprì? Perché era lui. Ma se invece fosse stato un forestiere, che ci scopriva? Di mortacci sui. Quando il tempo cammina, pure l'orizzonte si sposta. Pare che mentre cammini parlando devi arrivare, non arrivi mai. Più avanti vai e più l'orizzonte pare te dica: vieni, vieni, forza, un altro sforzo, ancora un altro passo, sto qua, te non mi vedi? Al mondo da quando è diventato tondo, pare che te lo fa apposta. Una fine non c'è mai, sta sempre là. Quando sera né carne né pesce, il reo diventava quell'orizzonte. Per chi si è pure come una sfida, sono dei garbatelle, beh. E per chi, mentendo, sapendo di mentire, diceva: abito vicino a letto. E nel cuore siamo sempre poeti, santi e navigatori. Poeti, santi e navigatori. E gira e gira e fai la nota, in falla mai ferma. Grazie, grazie di cuore di essere stati qui con noi, una gioia immensa, veramente una grande gioia, e sono felice davvero, davvero, ho un cuore pieno, veramente, grazie di cuore, grazie, grazie. Un grande attore, un grande interprete della cultura popolare romana, che va da De Lussa a Pascarella, e soprattutto un grande poeta, perché tante cose che lui ha recitato delle poesie fanno parte del suo intimo, della sua cultura e nascono dalla sua penna, soprattutto quella anche dedicata a Padre Guido, che con grande applauso, Edoardo Valeriano. Sempre che a Garbatella lui non ha bisogno di presentazioni, che è una grandissima voce, un grande artista, un grande attore. Signori, Paolo Moccia. Ha detto Simonetta, la nostra compagnia si sta allargando, ogni anno c'è un nuovo amico che entra a far parte di questa squadra. Grande cantante e interprete della canzone romana e non solo. Musicista Roberto Mosiano. Tutte le canzoni che avete sentito fanno parte di una ricerca molto particolare. E a capo di tutta questa situazione c'è un giovane che, quando noi abbiamo fatto le prove, ci ha sempre tenuto col fucile puntato, ma è così che è giusto che sia, perché è un professionista serio, grande musicista, autore,
l'anima, se si può dire, musicale del nostro gruppo. E con grande piacere, Adriano Di Benedetto. E ultimo no, perché ultimo. Tutta sta storia nasce il 18 febbraio del 99, perché quando due su un motorino arrivavano a piazza Benedetto Brin e uno aveva portato un mazzo dei fiori con una bottiglia di plastica e l'abbiamo messa lì. E lui mi ha guardato un po' e dice, ecco, questo è quello, già sta a fare qualcosa che è strana. Però poi è stato sempre a fianco, 18 anni, che portiamo avanti questa idea, questo sogno. Con lui andavamo alle giostre all'Euro, chi riusciva a saltare sul 93 al volo, chi in bicicletta, due piedi grazielle così, insomma, eravamo quelli della piazzetta. Renato in me. Mi si mette a piangere. Ringraziamento a chi ha curato in 4 mesi tutte le iniziative che dal 16 al 26, 10 giorni di iniziative, coinvolgono 18-19 associazioni che stanno portando avanti un calendario fitto di iniziative di altissimo livello, tutti volontari, questa è una cosa importante. Ma se non ci fosse la capacità veramente grande e l'amore e la passione per voler fare una cosa del genere, nessuno ci potrebbe mai riuscire. È la regista, e ha scritto tutto quello che io ho recitato, l'ha scritto in lei. Soprattutto una cosa molto particolare, quando ha fatto quel racconto di se stessa, della nonna, con quelle immagini, quelle erano immagini sue personali, che per lei è stato un lavoro, io sono stato vicino e la vedevo che, signore e signori, vi prego un grande applauso a Simonetta Greco. Se l'angeli a pregare, bella t'avesse fatto come il sole, poi te mannò da Cupido a imparare, e l'imparassi lì versi d'amore. Dimmi che sì, non te ne andà, dimmi che sì, ma non parla. Dimmi di sì, non te ne andà, garbatella, non te invecchia. Dimmi di sì, non te ne andà, dimmi di sì, ma non parla. Dimmi di sì, non te ne andà, garbatella, non te media. Nel cielo blu, non brillano
le stelle lassù, se tu vai laggiù. Che spasimi per lei, tutte le belle, fai esempi col canto delicato, sta fiamma che mi brucia nelle vene, e che per lei soltanto io smanio, soffro e canto. Amore, amore, ah.